un antico proverbio giapponese sostiene che ognuno di noi indossa tre maschere. La prima è quello che usiamo in pubblico, la seconda è riservata agli amici più stretti e alla famiglia, mentre la terza è quella che non mostriamo mai a nessuno. La indossiamo quando siamo soli. Interessante, perché alla fine nessuno saprà mai chi sei davvero, solo tu potrai vederti. Eppure molte persone vivono ignorandosi, non conoscendosi mai per davvero, talmente convinte della maschera che indossano in pubblico da aver dimenticato che sotto di essa c'è una faccia ancora intonsa, scavata solo dai dubbi e l'incertezza. Sovrastati dalla finzione, continuiamo a mostrare solo ciò che riteniamo accettabile dalla massa, ciò che più ci conviene, anche nella sconvenienza di mostrarci controcorrente, eppure non è che una frazione di ciò che siamo. Quando qualcuno ci guarda, non siamo noi stessi, per quanto ci proviamo, perché non sappiamo nemmeno chi siamo, o non abbiamo la forza di accettarlo. Anche con i tuoi amici più stretti, con la tua famiglia, usi un volto scelto appositamente. Eviti di dire certe cose, selezioni i comportamenti da usare, perché in fondo non puoi essere te stesso, nemmeno con chi ti conosce da sempre. Forse proprio a maggior ragione, ti limiti a scostare la maschera, lasciando intravedere un pallido accenno di pelle, ma non hai mai il coraggio di toglierla davvero. Infine c'è la terza faccia, quella che usiamo quando nessuno ci vede, quella che vedi riflessa allo specchio. A lei appartiene la voce che hai nella mente, coi pensieri incontrollabili, acidi, frivoli o profondi. Quella è l'anima che spinge per venire a galla, quella che lotta per avere respiro nei momenti di solitudine. Ma tu non sei neppure questa, perché la verità è che sei troppo complicato per relegarti a un solo volto o a una maschera. Tu sei l'insieme di tutte queste, sei il riflesso dei tuoi pensieri e il risultato delle tue scelte.